Il miglior medico Buon notte, la cena è alle sette, sette e mezzo se preferisce, lei è... L'unico ospite Non è venuto qui per il mare Sono venuto per incontrare una persona Deve essere stato doloroso per te, essere considerato irresponsabile Com'è bello, non cominciare L'ho fatta io per tenere al sicuro le cose speciali E chi tiene al sicuro te? I never thought that I had any more to give Everything will change Love always say Voglio che torniamo insieme Papà mi ha detto quanto male ti ha fatto, scusami Ti ricordi almeno chi sei davvero? Adesso smettila Voglio che tu sappia che è veramente un idiota l'uomo che non capisce quanto è fortunato Ad avere te Mi ha restituito mio padre Lei lo ha salvato E lui ha salvato me È così bello, fa pensieri sconci Non bisogna proprio lasciarselo scappare C'è un amore che ti fa sentire che qualsiasi cosa è possibile Anche tu puoi avere un amore così Quattro giorni hanno cambiato la mia vita per sempre We could love forever Grazie a tutti